28 aprile ha preso il via nelle acque di Santa Margherita la 42esima edizione delle regate Pirelli Coppa Carlo Negri, organizzate dallo Yacht Club Italiano in collaborazione con il Circolo Velico di Santa Margherita. Anche quest'anno P0 era presente alle regate con il gommone Pirelli P0 1100, ultimo nato della gamma dei battelli pneumatici. Una grande festa della vela, bellissime regate, un tempo favorevole con un bel vento, anche i campi di gara erano messi in modo perfetto, quindi credo si siano divertiti tutti e sia stata una bella manifestazione divertente. 101 le imbarcazioni iscritte, superiori ai 33 piedi, suddivise in classi. Credo che non sia mai successo in tanti anni, 4 giornate perfette, siamo contenti, quest'anno abbiamo avuto più barche dell'anno prima, quindi tutti erano contenti, entusiasti, e anche l'idea ormai di pensare a un'unica regata al giorno forse facilita anche la vita, è stato un evento veramente molto fortunato. Portofino ha dimostrato di essere un buon campo di regata, dove siamo un po' stupiti perché le condizioni meteo attorno alla Liguria erano molto strane e invece abbiamo avuto 4 giorni di vento e il comitato di regate è stato bravissimo a sfruttare le ore giuste per fare le regate. Alle regate Pirelli ha partecipato anche K9, un Vismara 50 messo a disposizione del Sailing Team Bocconi. Io credo che insegnare la vita del mare, perché un po' viene per tradizione, io l'ho passata ai miei figli agli amici, se questo può essere nel DNA di Sta Italia, che ha voluto fortemente questa cosa con Bocconi, io credo che una volta un po' più preparati si possa pensare di fare delle regate lunghe. Al termine di 4 giorni di regate, la Coppa Carlo Negri è stata assegnata a Hotel Plan Spirit of Nerina di Alberto Fusco. È stata una bellissima regata anche oggi, in realtà poi avevamo vinto mi sembra ieri matematicamente, però ci tenevamo comunque a scendere in barca, a fare bene anche oggi per dimostrare la continuità dell'equipaggio. Spirit of Nerina è un gruppo di giovani amici che hanno iniziato a regattare praticamente da 10-12 anni. Probabilmente il gruppo nel lungo periodo paga, questa vuole sempre la dimostrazione che vogliamo dare sempre, insomma, questo è un po' il nostro spirito, lo Spirit of Nerina.